Salve a tutti e benvenuti qui di nuovo su Kingdom Hearts 2.5 Act... Eravamo rimasti qui, ho rincominciato il gioco in una modalità un po' più difficile Perché mi sembrava veramente troppo facile E così posso sbloccare anche un finale segreto Oh, oh, è bellissimo qua Ah, ma non vale Gira e boom, boom, e boom Ah no, suonava meglio se lo uccidevo E via, e via, yes Comunque questo è l'inventario E possiamo scegliere gli oggetti, mettere le abilità bonus Fantastico, è tutto ciò E vacco qua, sì, in quattro Ah no, lui rimane là Ok, benissimo Eh, no, mi facciamo fuori subito Attenzione, possiamo vedere che... E sto pazzo, eh, funziona moltissimo Non posso cadere, vero? No, non posso, non posso, è impossibile che cada Vabbè, comunque, la giri... Sì, in quattro, in tre adesso perché li stiamo ammazzando tutti incredibilmente Usatevi angolo appena poi e vai la giri incredibilmente Aspetta, aspetta Allora, tanto è tutto velocizzato Non vedete niente, ho sbloccato un tesorino blu Oh, e un altro, che sono pozioni Solo due, beh, a posto, li faccio fuori subito Piccini, beh Quei si chiamano... Nessuno questi cosi qua Non mi ricordo, non ci gioco da troppo tempo Ah, non posso cadere, meno male Uh, uh, ma che c... Madonna, quanto muori, madonna, quanto muori Adesso guarda, guarda È morto Possiamo andare, che cazzo E vabbè, vi devo fare fuori anche a voi Ma tranquillamente, è tutto velocizzato Questo episodio a quanto pare Beh, dai, qualche taglio nel velocizzamento l'opposto E fuori una E questo pazzo aereo lo spiega Oh oh tata non ve l'aspettavate E via Muori male proprio Tata e tac Attenzione ci sta per essere una scena Evviva una scena E non me lo dire E non me lo dire non giò E no è un boss E che bello la miniatura Del video sta per arrivare Entro 3 2 1 No niente non possiamo No non cascare Oh cretino Miniatura del video Anzi questa miniatura Quindi dovremmo batterlo Non posso scappare E sconfiggi il nemico misterioso Ho facilità di si che sta succede Che la luce Che dio Non vale Istruzioni Grazie No no Ho premuto Il triangolo Dimmi quel che devo premere Io lo premio Il triangolo L'ho schiacciato L'ho schiacciato Ma dov'ha finito Crettino dove sei Che bello Cade tutto E vabbè ma lui c'è quella cosa di Dragon Ball Che bisogna alzare le mani Fammi premere il triangolo Il triangolo E ce la facciamo Grandissimo E adesso lo posso bicchiare Prendi A gira per schivare gli attacchi Io schiaccio sempre il triangolo Schiaccio il triangolo Lo posso attaccare Triangolo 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 Che gol Che gol Vabbè Sono ferma FIFA Ci va Ci va Ci va Ci va Triangolo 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 Ah vabbè no Dove sono Sti piedini E vabbè ma dai Non ha senso Usa la pozione Usa la pozione Yes Yes Adesso morite tutti E anche malamente Mi schiaccio Gira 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 Sti cretini Oh Porca trota Piace il triangolo E fallo fuori Ma fallo fuori Porca Gli altri me ne frego degli altri Me ne frego L'importante è che attacchi solamente Ma perché mi si inquadrano gli altri E porca vacca però eh Meno male che muoio su B Su Attenzione Aiuto il triangolo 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 in via Vabbè non muore più Con l'altra modalità l'avrai già ucciso Con questa E siamoci cretini Yeah Altra bomba Io tengo schiacciato triangolo Lo premo di continuo Voglio vedere Tutto velocizzato Tutto velocizzato Ah Aiuto aiuto Oh Oh prima non l'avevo evitato Vabbè Vabbè Aiuto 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 E vai Mi dicono che sei caduto Piace Triangolo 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 Yes E vai Chibraid Ammazzalo Dai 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 Ammazzalo Ammazzalo Pregna Pregna Piccola Per fortissimo Vai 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 E va accade Ma non muore più Sì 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 Porca trota Porca trota Stava per fare la mossa Ammazzatutti E primo bo sbattuto Però che fatica Porca trota Stanno divorando le tenebre Ma no No Attenzione Oh La bambina della casa bianca È sicuro questa È sicuro È sicuro Ecco Siamo alla casa bianca Buongiorno signorina Ti chiamo Namine Roxas Cambio voce Ti ricordi il tuo vero nome? È sorrate È sorrate Non dire altro Namine Ma se nessuno glielo dice Vabbè È meglio che lui Non sappia la verità Ehi Tu sei quel ladruncolo E vabbè E non vale E non vale Adesso mi risucchia Ecco Mi tira un calcio Ah no Dal coppino Vai così Che bello sto gioco Seifer mettiti in posa Su Così Assolutamente perfetto Come seifer Ne facciamo un'altra Ah devo fare le voci giuste Per cosa? Per ricordo Con gli sgorbi con le tutte bianche Ne se ne sono andati È stata una passeggiata Ma che cos'erano? Forestieri Tutto qui E se non si adeguano alle nostre regole Devrò prendere delle misure disciplinari Oh sì Seifer si occupa sempre della città Se n'è andata E scappata Che se ne vanno a fare Oh Aspettate E vedi di non tirarti indietro Dal torneo domani Ti aspettiamo Questo è l'episodio più bello Forse di tutti Basta mangiare gelati Fa male E così sei stato in giro Con la banda di sei Per oggi No Non è come sembra A proposito Come è andata in spiaggia? Non era oggi Noi ci siamo Non ci siamo andati Non sarebbe stata la stessa cosa Senza di te Ma come? Cretino Scusate Ho appena battuto un boss gigante e alto Tipo come l'Empire State Building Ma Lasciamo perdere La meglio la spiaggia Io me ne vado Si arrabbia La prossima volta Facci tu contro un mostricetto La grossa Come l'Empire State Building Ah tizio Rintrega Eh 48% siamo ancora Ma do Quindi Pippo e Paperino Mi sa che li vedete L'episodio 5 Probabilmente No Naminé stessa Ha intercettato i dati Guarda che cosa ha fatto Ora non riesco assolutamente a controllarla Mannaggia Calmati Non importa Se Naminé porta a termine il suo compito Noi non dobbiamo preoccuparci di ciò che succede a Roxas Va bene Grazie comunque Altri flashback È compito mio Sono il custode del Keyblade Può aprire la porta segreta e cambiare il mondo Ma non troverò neanche Sora Gli amici sono il mio potere Ora vinto questa battaglia Sono io Ansem Portami nell'oscurità eterna Sora Scordatelo Non prenderai mai il cuore di Carrie Forse non ci rivedremo più Ma non ci dimenticheremo mai Ah che poi questi sono i personaggi di Final Fantasy Prendi questo È il mio portafortuna Vedi di riportarne Non preoccuparti Lo farò Promesso? Non dimenticarlo mai Ovunque tu vada Io sarò sempre con te Applausi Il quarto giorno È il giorno delle gbotte Pa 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 Corri al ring di sabbia Farai tardi altrimenti Vado subito E qui Ci vuole impegno signore Tu per chi ti ferai Per entrambi sciocco E dai che si combatte Sì Signori e signori Appassionati di lotta di crepuscoli È l'ora dell'incolo Lo scontro più rovente di tutti Esatto Oggi è il giorno del torneo Struggle Ed è l'incontro per il titolo Chi sarà colui che uscirà dall'ombra Per affrontare il nostro campione Safer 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 Bene è ora di presentare i combattimenti di oggi In quattro ragazzacci Che si sono fatti strada nei preliminari Finalista abituale Capo del comitato disciplinario di crepuscoli Safer Vieni fuori Proprio dal nulla Chi avrebbe detto Che sarebbe arrivato così lontano Quest'anno Viva Il preferito dei bassi ponni Non è È la prima volta che arriva in finale Aspetta Sola No Assorra Rike Roxas Evviva Allora Chi vincerà lo scontro più bollente dell'estate Chi porterà a casa il premio Primo premio E non plus ultra del torneo Struggle Il trofeo Quattro elementi Quello cosa che sia È la possibilità di affrontare Il campione in carica Setzer Non manca più molto gente È ora che i nostri contendenti Ripassino il regolamento ufficiale del torneo Prima che incominci Quanta gente Mamma Ascolti alle regole Conoscete già le regole Ma un ripasso non fa mai male Dunque Ognuno ha 100 sfere Attaccate all'avversario Per farle cadere le sue Ok Questo è tutto ciò che dovete fare Ma fate attenzione Se le colpite con successo L'avversario perderà le sfere Ma se lui colpisce voi Sarete voi a perderle Che cacca Raccogliete le sfere Alla fine dell'incontro Raccogliete le sfere Alla fine dell'incontro Il concorrente che ne avrà di più Vincerà Quindi siete pronti Bene Sei parte Sono pronto Cominciamo Oh oh Sono contro il mio amico Che mi vuol fare male Come Come ci stai ancora pensando Devi imparare a non dare importanza A certe cose Ho un sacco di cose per la testa Non ti preoccupare Per quello di ieri Mi dispiace amico Aspetta Di che cosa mi dispiace Il primo incontro del torneo Struggle E oggi sarà Tra Roxas E il suo migliore amico Heiner Heppa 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 Mamma quando glielo fate perdere Di palle Con calma Con calma Papam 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 Nei persi E va coca Si massacro Non ce la farei mai a vincere Non te lo permetterò E via E via Un massacro Dai gliene mancano 49 Stavo scherzando Gli mancano 60 Però vabbè E si parte Gliene mancano 41 Vai così E vince E 131 A 36 E il vincitore Roxas Nemmeno l'amicizia Mette a freno Questo ragazzo E anche Heiner Ha fatto un bell'incontro Ho perso Non ci posso credere Sembra che ti abbiasi insegnato bene Mi sono divertito molto A combattere contro di te Sì beh Io no Furbo E facciamo qualcosa Che ti tiri un po' su Sto bene Hai fretta di perdere Questo qua ride Sto bambinetto qua Voglio vedere Non ha ancora parlato Dall'inizio il gioco Sto coso qua Chi vincerà? Non cercare rogne Con i più grandi Ehi guardate che scintille Credo che sei Si sto sbagliando voci Completamente E a chi se ne frega Non me lo massacra questo Da quando Vivi è diventato così forte Oh Vivi è fortissimo Attenzione Oh va Coca Ma il vincitore è Vivi What? Quello non è Vivi Ok Bene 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 Finale Sembra che Seifer si ritiri all'incontro Per il terzo posto Così ora sono terzo E vai Vabbè Io direi di chiudere quell'episodio Perché sono 27 minuti che parlo E quindi Grazie a tutti per avermi visto Io sono XMST87 Spero che il video sia piaciuto E nel prossimo episodio Cercherò di vincere